Benvenuti in casa Scardinaio Benvenuti in casa Scardinaio A casa mia non vi ho scocciato mai E non fa niente si passa tanto a guai Basta capò, lui vi ho spassato assai Benvenuti in casa Scardinaio Benvenuti in casa Scardinaio A casa è veramente bella Non c'è niente a ricerlo solo che è troppo grossa E' faticata, è faticata E lo so ma sai che avessimo fatto mamma? Avessimo avrei una bella cameriera di 80 anni E' 80 anni, 80 anni che faccio? Faccio i miei servizi a cammarello Ma è necessaria una cameriera vecchia Perchè tu lo sai non ho un Oscar nella casa Lo sai mio marito con me Quanti volte hanno fatto le compagnie, le compagnie girano E io tu sempre ho apprezzato una subretta Ho apprezzato una ballerina, ho apprezzato un'attrice giovane L'ha fatto sempre, le ha importunate Io per stare tranquilla Ho prenduto una bella cameriera Bello forte ai tanti però di 80 anni Bello forte ai tanti? Ah 80 anni E sai perchè? Perchè chi lo ha ogni piano Che la casa tenne tre piani, tenne cinque bagni Chi lo ha ogni piano? Se avranno un bezzocchilla Ogni piano da casa Quando arrivo il terzo piano Teniamo la cameriera che è nel mulignano No mamma, noi abbiamo apprezzato la cameriera Fa un aiuto ci vuole Perchè poi i guaglioni Ce l'hanno una madre guaglioni a noi Le mani? Non esiste proprio Si spezzano le unghie E chi glielo dice dopo a Pissi Pissi Micio Miao? Miau, miau Che stupo fa? Miau, miau Mamma, la cameriera non la teniamo Chi li fa i servizi? Chi li fa? Li facciamo noi Ragazze, organizziamoci Armiamoci E partiamo Stamattina approfittiamo che Oscar dorme E cominciamo a fare tutti i servizi Scope elettrica e tutto Andiamo, forza Papà Mi distruggerò Eeeh Mi voglio fare Eeeh Basta Lavorate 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 Un ragazzo solo Mi penso mai un parello Per piacere Mamma Li possiamo fare i servizi Papà Dorme Papà P奏 Lavorate Dorme Eeeh Mare Dorme Dorme Lavorate Dorme Mazzia! Ma cosa fai? Papà sta dormendo, accendi lo stereo! Dai fuori, ah! Ah, non ho mai! Ah, non ho mai! Ah, non ho mai! Ah, non ho mai! Non ho mai! Il mio telefonino della salsa di papà! È Mucci! Pronto? Amore! Ah, non ho mai!